Guarda che qua, guarda, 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 corri dietro a casa, portate che non attaccio, corri, corri dietro a casa, no, no, guarda che bravo sto giro, eh? Non so, vediamo se è saluto al suo proiettore o a via che sia fatto bene. Corri dietro a lei. Corri dietro a lei. Corri dietro a la pecca, perciò. Non è che è corso dietro, è che...